3, 2, 1, andiamo tornante sinistro, in uscita accenno destro 20, per accenno sinistro 20, per accenno sinistro, accenno destro 30, al cartello girato accenno sinistro 10, tornante destro, in uscita 20, per accenno destro 30, ai gradini sinistra 5, per destra 5, al cartello sinistra 5, 20, per accenno destro, per accenno sinistro 20, accenno destro 30, per accenno sinistro 30, per accenno destro 70, per accenno sinistro, in accenno destro con attenzione, e sinistra 5, lunga, per accenno destro 20, e destra 4, più 20, per accenno sinistro, sinistra 3, e destra 4, 20, per accenno sinistro 20, per accenno sinistro 30, tornante sinistro, in uscita 40, per destra 5, in sinistra 5, 20, per sinistra 4, array l'accenno sinistro per destra 4, per sinistra 5 con attenzione, e subito tornante destro, in uscita sinistra 4, subito, per destra 4, in sinistra 3, in destra 3, in sinistra 3, gira, 10, per destra 3, 20, per destra 4, 30, per sinistra 5, 20, e cartelli accenno destro, per destra 5, e al vuoto sinistra 4, chiude leggermente, per destra 4, 20, per sinistra 4, in accenno destro, per accenno sinistro 70, per accenno destro, in sinistra 3, più, 10, per destra 4, e alla zebra sinistra 3, per destra 4, su ponte, 20, e ai cartelli accenno sinistro lungo, 70, alla bandiera accenno destro, che diventa destra 5 lunga, 50, al passaggio pedonale, sinistra 5, 100, e allo specchio chicane entra a destra 3, barriere, in uscita sinistra 5, per destra 5, 20, per accenno destro, 10, e destra 5, e all'asilo chicane entra a sinistra 3, barriere, scende 50, al tabaccaio sinistra 3, e subito destra 3, diventa 2, 10, per accenno destro, accenno sinistro, e al muro dipinto sinistra 2, apre 4, 20, per accenno destro, box rosso, destra 2, su ponte, attenzione, buche, 10, in uscita destra 2, per accenno destro, in sinistra 4, diventa 3, 50, per accenno destro, in accenno sinistro, 10, e subito sinistra 2, attenzione, chiude, 30, per accenno sinistro, in destra 2, chiude tanto quei cartelli, 30, per accenno destro, 20, per sinistra 5, 20, per accenno destro, 20, al re, destra 5, in accenno sinistro, con attenzione, per destra 5, in sinistra 5, 30, alla casa sinistra 4, 30, per accenno destro, al palo sinistra 4, più, per destra 5, 50, alla bandiera accenno sinistro, per destra 5, 30, e alla zebra sinistra 4, 20, per destra 4, sinistra 4, 20, per sinistra 5, 20, per destra 4, in sinistra 5, 20, per destra 4, per sinistra 4, in destra 5, due tempi lunga, e subito accenno sinistro, per destra 5, accenno sinistro, in destra 2, su ponte, 10, in uscita a destra 3, e subito accenno sinistro, per destra 4, in uscita a destra 4, in uscita a destra 5,